vicina di Vimini, il mare arruffato davanti. Eri lì quieto e assorto, e gli occhi a mollo nel tempo che si disfa, che va, che vola. E tu, con le tue brusche dolcezze, ricordi i gelati alla menta. Ti aspettavo, dicevi, la mattina alle 7, seduto sulla poltroncina di Vimini, nella quiete della soglia, nell'ombra della casa, nel silenzio del sonno. Eri già in lite col futuro e filavi quel filo di attesa tra le dita di vecchio baobab, mentre i cieli corrono sopra il tuo collo di tartaruga. Quel futuro da niente, quel futuro spensierato, con le sue arie da gran signore e i suoi piedi di carta, ti ha portato via come se niente fosse, con fare di amico fedele, tradendo la mia, la tua fiducia e il tuo buon umore, le tue impazienze garibaldine, il tuo istinto di vincitore. Hai lasciato un bastone, lo vedo ogni volta che entro ed esco da casa, il suo pomo di osso, il suo lucido corpo di legno rossiccio mi rammentano il tuo zoppicare festoso fra bagagli e cuscini, mentre le ciglia ridono e il mento se ne va e i piedi battono sul tamburo delle meraviglie nella luce azzurrina di un agosto a Sabaudia. Come farò senza i tuoi occhi? Come farò senza la tua voce su quella poltroncina di Vimini? Caro figlio, che mi sei stato padre, nelle tue distanze astrali ricordi i discorsi in cucina la mattina alle 7, mentre aspettavamo che l'acqua bollisse, e quel ridere di noi e quel fantasticare di montagne di carta e vapore, con quelle mani e quei piedi, quel baobab e quel tamburo. Aspetterò di sentirti suonare.